Comunque io il Chiampa li voglio bene alla fine della storia, però tutti quelli che in questi giorni quando io dicevo guardate che Chiampa è vecchio, non è vero che è il cavallo giusto, mi dicevate no, devi avere rispetto per i vecchi, padre anziani del partito, fuck off bitch